È un passepartout, vuoi dire no, tutto? Potevi dire pulimero. Con decenza parlando c'è un... dal greco è una de... uno dei sinonimi sì. In lingua napoletana della natura femminile, sì, dell'organo l'organo sessuale. Ah, natura. L'organo... No, mia mamma la chiamava la natura. Quando ero ragazzo, mia mamma dice sempre la natura. E io quando ero bambino ho sempre pensato che il pagamento in natura fosse questo fatto che dicevo. Che l'ha vera, questo. Beh, uno dei... in lingua napoletana i sinonimi sull'organo sessuale femminile sono tantissimi, certo. Veramente tutti di una volgarità inaudita, anzi devo dire la verità, proprio sull'argomento l'agenda Rino II, l'università, ha condotto uno studio approfondito su tutti i sinonimi in lingua napoletana della natura femminile. Veramente? Sì, uno studio pagato con i fondi del PNRR. Azz. Siamo qui stasera. Ma è bello, va. E stasera sono qui a Forio proprio a esporre i risultati di questo progetto di ricerca. Dove sono? Siamo tutto lì. Siamo qui. I sinonimi più utilizzati in lingua napoletana, lo studio lo ha determinato, sono afes, andacca, ciuccia, ciacca, con la variante di ciaccarella e ciaccaruna, asustunia, cardogna, pettenessa, furnacella, guzzichella, cumbulella, abrioscia, fugliatella. Dall'ambito ortofrutticolo stanno parlando proprio. A figa, figa secca, patana, a marola, a carciofola. Quando è un po' andata negli anni, la carciofola sfrunnata. Sole, volgarità, io ti vedi, amunignana, quando è tenace, no? È amunignana amunignana. Mo ve lo dico, di fronte a tutte queste volgarità irripetibili, la parola che è la più solenne, la più aulica, la più romantica, è invece considerata la più volgare di tutte quante. Qual è? Quella che comincia con P, che riempie la bocca, com'è quella lì? A bocca. Oh! Che le regnavo, non già faceva la tenezza asciutta. Sì, la parola che ha pronunciato il mio collega, quella che comincia con P e finisce con Ucchiacca, è dal greco piurchiakos. Piurpiros in greco significava fuoco, chiakos significava antro, valle, quindi piurchiakos era la valle di fuoco. E quindi elegantemente si può dire a valle di fuoco esorata. È più bello, è più elegante. Vabbè. Se dovessi spiegarvi davvero, però, in lingua napoletana. Ma anche c'è un parallelo per lui. Sì, c'è un parallelo, però è molto volgare, perché anche per par condicio, prima che le donne si lincino. Prima che le donne si lincino, esatto. Per par condicio, anche sul fronte maschile, la parola quella comincia con C e finisce con azzo. Azzo, esatto. Che descrive il membro maschile. Cazzo è dal greco akation, akation. Sapete cos'era akation in greco? Era l'albero della nave, e tutte le navi che abbiamo qua attorno. E la connessione morfologica con l'albero della nave è più che evidente, no? Naturalmente. Una volta, questo. Una volta, sì, perché poi nella vita le cose cambiano e gli alberi cadono. Vabbè, ma lasciamo perdere. Se dovessi spiegarvi in 3 secondi, perché siamo veramente lunghi stasera nella mia produzione, quanto è ricca la lingua napoletana, prendo un film di Totò. Che voi conoscete a memoria. Guarda. Miseria e nobiltà, 1954. Cioè. Totò quell'anno fa 3 film con la regia di Mario Mattoni. 3 scarpettiane. Un turco napoletano. Sì. Il medico dei pazzi, Miseria e nobiltà. Voi vi ricordate la scena madre di Miseria e nobiltà? Quella del paltò di Napoleone. Esatto. A un certo punto Pasquale, il fotografo, va vicino a Felice Sciamocco e dice: Felice, vai dalla charcutière alla cantonata. E quello gli risponde: come dallo sciarpa che? Dal salumiere, dal pizzicagnolo, dal casandoglio. Esatto. Vedete, Totò mette in fila 3 parole, 3 sinonimi della parola salumiere, certo, napoletano, ma 3 lingue diverse, perché charcutier è un francesismo. Francese, certo. Fin dal 600 qui bisogna parlare francese, mangiare alla francese, vestire alla francese. Oui, oui. Solo che poi per un triste destino, no? In alto gallico, charcutier, tradotto letteralmente, significa charcutier, carna cotta. Solo che detto in francese è nobile, charcutier. Certo. Detto in napoletano, o carna cuttore. Diventa volgare. La seconda parola invece è spagnola, pizzicagnolo, viene da pinchar, pizzicar, questa abitudine che hanno gli spagnoli di mangiare tapas, questi bocconcini pronti, le tapas, che ricchezza.
Totò mette due parole in fila, una francese e una spagnola. La terza, Casalduoglio, la radice è latina. Caseum et oleum, formaggio e olio. Casalduoglio. Solo che la possiamo considerare un americanismo. Perché? Perché la lingua napoletana si evolve di continuo. Noi parliamo pure americano. Americano. Sì, con l'arrivo seconda guerra mondiale degli americani, sì, i salumieri napoletani, per attirare la clientela americana che tenevano i dollari, scrissero fuori le salumerie cheese and oil, che significava formaggio e olio. Ma noi napoletani che abbiamo mille talenti, mille tranne uno, quello delle lingue straniere, perché come struppiamo noi, diciamo, l'inglese o francese non lo fa nessun'altra etnia al mondo, ripetevamo cheese and oil, Casalduoglio, la lingua si evolve, anche l'americano parliamo. Posso citare un piccolo episodio vero? Pochi giorni fa ero a Piazza Dante e allora, a proposito di americanismi, ero alla fermata dell'autobus o pullman, passa un ragazzo e fa vicino a me: oh no, a quanto tempo non passo pullman? Oh no, a te. Oh no, oh no. Vabbè, primo offeso, no, con ombre d'ava. No, perché vi assicuro che io fino a un mese fa ero zì. Cioè, sono 30 anni che sono zì. E quindi da Napoli oggi sta dicendo no. Sì, però la questione non è uno, era pullman. È una parola americana. Certo. Lingua napoletana, abbiamo adottato un termine anglosassone, pullman. Certo. Solo che noi poi siamo geniali, perché dalla parola autentica pullman abbiamo generato noi un neologismo, una parola nuova, che è tutta napoletana. Il diminutivo della parola pullman, o pullmandina, o pullmandina. Cioè, ma anche in America, San, o già stanno emigrando noi. E questa è la lingua napoletana. Ma com'è brava, brava, ma quando ne sa, Sono due truffatori, scusa. Quando è bello, guarda, ma pare che la carica dei 100 euro. Ho messo la... Brava. Una domanda, curiosità più che una domanda. Ma noi prendiamo da tutte queste lingue, no? Lei ha detto dal francese, ma c'è stata una lingua, a cui non hanno pigliato niente, non la volevamo. Beh, loro fanno un po' i ruffiani, quella che devono prestare la gente. Sì, vabbè. Ma domanda. Capotazio, benevolenza. Ma sì, non capite mai. Vabbè, beh, in realtà c'è una lingua, vero? Noi parliamo tutte le lingue europee tranne uno, il tedesco. Il tedesco non riusciamo proprio a inglobarlo. È troppo dura. La lingua che pensa solo quanti tedeschi sono qui da queste parti, in quest'isola stasera. Ma la cosa è veramente strana. Perché? Per vari motivi. All'inizio del Settecento noi abbiamo avuto 25 anni di dominazione austriaca, quindi la lingua ufficiale del tedesco. Ma non ci hanno lasciato nulla. Tutta la dinastia Borbone, 1734 fino all'unità d'Italia, cioè tutti i re Borbone hanno sempre sposato mogliere tedesche. Tutte alte e bionde con gli occhi azzurri. Hai capito? Carlo di Borbone sposò Maria Amalia di Sassonia, che Ascona, però. Suo figlio Ferdinando, il re Nasone, il re Lazzarone, quello che adorava Ischia, risposò Maria Carolina d'Austria, che sa di lingua tedesca. Francesco I, il figlio di Ferdinando, sposò Maria Clementina d'Austria. Ferdinando II, quello del re delle tecnologie, quello della prima ferrovia Napoli-Portici, no? Lui sposò Maria Teresa d'Austria, tutte tedesche. L'ultimo re di Napoli, Francesco II, quello che passa alla storia con quel nomignolo orribile di Francischiero, perché bisognava gettare discredito, no, sulla dinastia. Beh, Francesco II, dell'esercito. Sì, è ancora oggi, per gettare discredito, se c'è un gruppo disorganizzato, i napoletani dicono là, ma parla proprio l'esercito di Francischio. E i maligni aggiungevano o più bunarilla della valle di Uscartiello. O più bunarilla. Proprio per gettare discredito, naturalmente. Beh, Francesco II sposò Maria Sofia di Wittelbach, che niente proprio di meno, questa era la sorella della principessa Sissi. La sorella Sissi. Vabbè, la sorella Sissi. E che c'è, ma è colpa mia. A metà dell'Ottocento, la sorella di Elisabetta di Baviera, la sorella Sissi, era regina di Napoli. Ora voi direte, no? Ma loro, scusate, con tutte queste regine tedesche, cioè è possibile che abbiamo pochissime parole tedesche nella lingua napoletana. Poche però divertenti, tipo? Per esempio una è Spass, in tedesco Spass significa divertimento, in napoletano Spass è divertimento. Ma tu guarda. In tedesco, che ne so, Spruch significa rametto, e in napoletano quando è stasera, allora arriviamo, noi mettiamo Spruch. Oppure li vedete i tedeschi quando parlano fra di loro, no? E si sorprendono, ripetono Axo,
Azzu. E noi poi li sentivamo nel dopoguerra e quando ci sorprendiamo, pure noi diciamo Azzu. Quindi è tedesco, ja. Ma la parola più divertente che dal tedesco è quella che in lingua napoletana descrive, con decenza parlando di nuovo, indosso il tocco accademico, la scoreggina silenziosa. Quella silenziosa. Che non facciamo confusione. Alof. Le sa tutte. Sì, che, facciamo una controprova, quella rumorosa invece. Però quella è più perfida la prima, eh? Sì. Vabbè. È che è silenziosa. Bene, la parola loffa, intesa come scoreggina silenziosa, è dal tedesco Luft, che significa aria, perché poi di aria si sa. Pensate che Lufthansa, cioè la compagnia di bandiera tedesca, la Lufthansa, tradotta letteralmente significa compagnia dell'aria, no, letterale, traduzione. E questo vi serve da sapere qualora un giorno vi imbattiate con i tedeschi, no? Che stanno sempre tutte cose sono sempre meglio di tutto quanto, Ursula von der Leyen, tedeschi siete bravi, niente da dire, però non vi mettete con noi napoletani, perché vi dico solo che per noi napoletani, a Lufthansa è una lotta.